E' una vera e non si prova Prendetelo così come viene, non l'abbiamo mai provata, naturalmente C'è stato qualche piccolo incertezza, ma è normale Però facciamo anche se nessuno lo dovrà Maestro, vieni fuori la tromba Vai, venga, venga Vieni C'è la del... vieni Il trombettista sull'orceano, vieni No? C'è la del... vieni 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 Vieni